Se volete seguire queste cose in live dovete seguirci sulla piattaforma viola Primo link in descrizione, siamo in live da lunedì al venerdì alle 15.30 Venite a seguirci e ora, buona visione con il video Hey guys, benvenuti sul canale degli Amendola Brothers Io sono Jonathan ed eccoci qui ragazzi, tornati in live Come ogni giorno da lunedì al venerdì alle 15.30 E siamo tornati su Capitan Tsubasa Dream Team C'è il Super Dream Festival Noi abbiamo 1771 Dreamables Sfere Sogno Quindi oggi ci spacchettiamo A ogni 3 uno è gratuito almeno, almeno, meno male Altre 50 Io spero di trovarne almeno 2 Almeno 2 di questi 3 5 uccellini 5 uccellini Why you? 5 uccellini Questa può essere buona Questa può essere buona No, quelle sono le medaglie e hai un giocatore garantito Sì ma 300 medaglie sono 1150 Dreamables Vado ragazzi, vado Aure, per piacere Aure Aure e viola possono essere trollose Attenzione Ricordi? Questi non sono trollosi Oh Uno, uno Che sia super Che sia super Dream Festa Fa piacere Fa piacere il gioco Per piacere K-Lab Dai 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 Dai, ci siamo quasi Ci siamo quasi Ci siamo quasi Lo doppione E' uscito Diego E' uscito un Dream Fest Ma è doppione Porca miseria Ma porca miseria Lo doppione Andiamo al prossimo Vado Fa piacere Quante Dreamables Quante sfere sogno Quante sfere sogno Se ne stanno andando Vado 5 uccellini Chance E tira oro Vado Qui mi devono uscire due palloni Qui mi devono uscire due palloni Waiu 5 uccellini Chance E tira oro Pa forza Waiu Pa forza Questo Se non esce un calz Mi arrabbio Se non esce un calz Mi arrabbio Boom Aure verdi Allontaniamoci Perché se dobbiamo distruggere la stanza Oh Sempre uno Però che sia uno Che sia buono Please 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 Non ci uscire un doppione Qua l'ultimo Proprio all'ultimo Dai Non ci uscire un doppione No Ramirez No Quanti cacchi Mi deve uscire Tu Ramirez Non ce la faccio Mi perseguita Mi perseguita Pensavo che me ne ero liberato Pensavo che me ne ero liberato In un'estrazione me ne erano usciti due Andiamo alla prossima Sicuro ci asce Vittorino Quello è sì Poco ma sicuro Please Please Gaylab Un uccellino Un uccellino Un uccellino Con la forza dell'alete Con la forza dell'alete Yeshman SSR Aure verdi come la bottiglia Dai Please Due Due Tre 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 La potenza dell'alete La potenza dell'alete Dai Tre Non ci credo Può piacere Sì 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 È Snyder È Snyder È Snyder Scum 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 E vai così E vai così Lete Dammi i soldi Lete E vai così Ne abbiamo ancora due Ancora due Un ciclo Dai così Dai così Dai così Dai così Snyder È uno Snyder La potenza della lete La potenza Dai Dai Dammi un altro Dammi un altro Un altro Dreamfest Tachibana Non fa niente Ci manca Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Non fa niente Dreamfest che ci manca Fa schifo Non fa niente C'è uscito quello lì giusto Snyder Snyder È il nuovo sponsor Della lete Ne abbiamo anche un terzo Mo mi può uscire pure il doppione Mi può uscire pure il doppione Vai Marientos Casamangimentos Però È buono Non fa niente Ci manca Va bene Va bene Sa pullata è stata grande Grazie lete Per questo ti bevo un po' Andiamo avanti Siamo andati troppo nel serio Torniamo a fare gli strupidi Torniamo a fare gli strupidi Dai Strupidi Strupidi Dai Ma ci deve uscire un altro Super Dreamfest Dai Perché almeno così li completo Tutti e tre Se mi esce un altro Degli due che mi manca Porca miseria La gamba La gamba Mi sa chi è la tua gamba L'ha detto L'ha detto L'ha detto Chi è che me È infatti SSR È vero quando dice La tua gamba È SSR Dammelo Dammelo Così poi ci compriamo l'altro E abbiamo completato Dai Dammelo Pierro Calz Questo è forte Müller Dreamfest Questo è forte Why you Oh no E vai Buonissimo E vai così Lo sapevo che era forte Lo sapevo E vai così Müller E vai così Müller E vai uno buono Ci è uscito E vai Non fa niente Che non è Super Dreamfest È buonissimo Grande Più forte di Richard Quello che c'ho io Hai trovato il Super Dreamfest Di dicembre Vai così Tanta roba fuori Dei tap Parata Sovraumana Parata Salda Pugno del gigante E vai così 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 Dai la fortuna pure La fortuna pure Ok Let's go Dai per piacere Calzo Pier Calzo Pier Chance Tira oro E una piuma Let's go La gamba La gamba La gamba La gamba c'è La gamba c'è La gamba c'è Due Due balloni Due balloni La gamba c'è Due balloni Due balloni L'ha ammalato Di balloni L'ha ammalato Di balloni Pier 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 E vai E vai Pier E vai Pier E vai Pier E vai così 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 La gamba L'avevo detto la gamba E vai così E vai Il mazzo tutto all'ultimo E vai così E mo abbiamo uno squadrone Fatemi sotto Sfidatemi Sfidatemi adesso E poi perdo La melodia dei vincitori Suona a Parigi Mamma mia E' il Cid E' il Cid Pier E tu che volevi finire Il pull con due giri E vabbè sono un po' Tirchio con le Dream Balls però E l'altro è Kals Se l'altro è Kals E io ti faccio VIP Subito L'hai detto L'altro è Kals Sei l'unico che l'ha detto Se l'altro veramente è Kals Diventi VIP L'ho detto già Vengo pure io Voglio pure io il VIP Andiamo ragazzi Vediamo Se l'altro è Kals Vogliamo troppo però Non ci credo Due Pier Non ci credo Due Pier Non ci credo Due Pier Quante probabilità avevo Quante probabilità avevo E trovarne due In una pullata Buono per passare la tech No faccio il boundary Veramente questa volta Andiamo Due giri completi Dite Dite Che live ragazzi Che live Arcobaleni e chance No arcobaleni Coriandoli Coriandoli e chance Troll SamuGamer dice che è troll Io vado Ci vediamo alla prossima Ciao ByeGamer Grazie di aver moderato la chat Alla prossima Dopo metti giù Il team E vedi Chi ti conviene Per il ticket Credo che ti convenga Gentile 2.0 Oppure Michael Gioandile 2.0 Ce l'ho già Due ballone Due ballone Fuoco Ci metterò tutto me stesso Ricordi Uno E l'altro si trasforma L'altro si schianta O è solo uno Fa piacere Uno buono L'ultimo Woman Schianta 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 Non ci schianta Vabbè uno almeno Dai Non ci credo 3 pier mi ha dato 3 pier Devo esultare Che mi ha dato Schneider L'altro Perché qui mi dava 4 pier Mario Mario No senza il king Senza il got Dove andiamo Di nuovo Chance 4 uccellini Ma io sto trovando Di tutto qua Nelle ultime Che questo avvistisce Questa spesa E' un test Trimballs Facciamogli trovare Qualcosa di buono Su base Andiamo La gamba La gamba Quando c'è la gamba Quattro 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 Pallone Non ci credo Uno ce l'ho Un altro ce l'ho E per motivi tattici E per motivi tecnici L'ho Mbrato Di pallone Quattro Voglio incapsulare La sintesi Di questa partita In due parole Quattro pallone Due doppioni Ok Quattro pier Quattro pier Mamma mia Se non potevo Prendere calzo Stavo sclerando Quattro SSR Due doppioni Uno che mi manca E un quarto pier Tre cagate E un pier Calzo Ok Clicca Lui Si Ok Sto prendendo lui Calzo Ok Ecco fatto Scambia Let's go guys Domani Ci facciamo La squadra La potenza Magari non online Ci facciamo le partite Ci facciamo La proviamo E vediamo cosa migliorare E cosa fare Ok Abbiamo preso pure i quali Quindi ragazzi Domani Ci ribecchiamo Con Capitan Tsubasa Dream Team Con la gamba Di Misaki Con Dream Team Che ci sfidiamo E valutiamo bene Le formazioni E tutto Facciamo team building Eccetera eccetera Grazie di cuore ragazzi Siamo stato super fortunato Oggi sono contento Che ho trovato tutto il banner Mi avete supportato E dato forza Grazie di cuore Da Jonathan Amendola Di Amendola Brothers A domani Ve si ama ragazzi Ciao a you Attenzione Attenzione Iscrivetevi al canale Degli Amendola Brothers Attenzione Attenzione Chi non si iscrive al canale Stasera Muore Attenzione Attenzione Chi non si iscrive al canale